da quando ho conosciuto l'arte stacendo che ti ho andato nella prigione rappresenteremo sulle tavole del nostro palcoscenico un'opera di Shakespeare, il Giulio Cesare Juan Dario Bonetti, nato in 16971 Quanti secoli a venire vedranno rappresentata da attori questa nostra grandiosa scena i regni non ancora nati e i linguaggi non ancora inventati E quante volte Cesare dovrà sanguinare sui sceni di teatri come anche qui, oggi in questo nostro carcere E' brutto i suoi amici Su un uomo non è da nulla E' brutto i suoi amici